bruciata. Le mormorò tra baci che scaldavano il cuore e la pelle. Giurami che non è un altro inganno. C'era passione e angoscia. L'agonia della diffidenza, ormai prossima alla resa. Non ti ho mai ingannato. La coperta scivolò a terra e lasciò che lui la trascinasse con sé su di essa, come unica barriera tra i loro corpi avvinghiati e il pavimento. Ogni mio bacio, ogni mia parola erano vere, e lo sono tuttora. Le dita affondate tra i capelli baciati dal bagliore del fuoco parevano raggi di sole d'una mattina d'estate. Io ti amo davvero. Steve si chinò a prenderle le labbra, le mani impegnate a sbottonare la camicetta e il corpo premuto contro il suo. La liberò dell'indumento, poi della sottile camiciola e lasciò alla bocca il piacere di lambire un capezzolo con sensuale lentezza. Un bacio ancora. E il rosio avrebbe visto infrangersi l'ultima lastra di ghiaccio rimasta a dividerli. Sottile e ormai debole come il risentimento in fondo agli occhi che la scrutavano. C'era la dolce tensione di chi si era ritrovato e temeva di perdersi ancora. Il bisogno di appartenersi e respingersi, di sperare, amare, aggrapparsi alla concretezza di gesti che non necessitavano di parole. Lo osservò sollevarsi e privarsi della camicia. Il petto muscoloso richiamò le sue dita in una carezza, mentre lui lasciava scorrere le proprie fino al bordo della gonna e ne slacciava il bottone. Questa volta fu Rosio a sollevarsi per rubargli un bacio e lo fece in ginocchio, con la sottana che scivolava lungo i fianchi e la biancheria che seguì la stessa sorte un istante più tardi. L'attimo dopo si ritrovò nuda, stesa sotto di lui. La pelle calda di Steve contro la sua era tutto ciò che aveva sognato da quando lo aveva perso. Dolcezza e lussuria che si mescolavano in affondi e brividi capaci di estraniarla dal mondo stesso. Era tutto lì il suo mondo, in quelle iridi argentate, nella virilità di un volto che racchiudeva inferno e paradiso. Ti vorrei odiare. Lo udì sussurrarle all'orecchio, mentre i denti afferravano piano il lobo delicato. Invece ti amo, anche se detesto l'idea che lui ti abbia avuto. E tu non sei stato di nessun'altra. Il modo in cui Steve la baciò indicava l'urgenza di mettere a tacere discorsi inopportuni. Non era quello il momento. L'impeto della gelosia incendiò i gesti e i cuori in un rabbioso, vorace incalzare di mani intrecciate e corpi tesi nell'atto di appartenersi, di cancellare ogni traccia di altri amanti. Via il ricordo, via ogni cosa, solo loro due, fino alla fine di una corsa che li lasciò ansanti nell'abbraccio del perdono.